BASTIANO USA TESTANO E PACIO E PARISANO USA TESTANO E YOGA PURIMANO USA TESTANO USA E CHI QUA E BENVENUTO MENVENUTO MAGUS COSA BELLA MAGUS COSA BELLA MENTI TU CONFESSI MA ALTURA UTI TU PANDO CONFESSORI Uttara manco un ruaggia ma che non sono tutti Al parroco è piaciuta molto Facista è buona Anzi non immagina come mi guardava Venente mia che sono a tua completa disposizione Da quando è arrivato questo parroco MAGUS PREME D'E SPEDETTO ULTO La nostra vita è diventata un calvario BASTA ENTRO STASERA NOGLI FARLO ME NE VADI IN CURIA E MI INCATENO DAVANTA LA STANCE DEL VECO Siamo fratelli E quando va a dire una cosa Me la direi a quattro oggi Sì A sei oggi Tu spiego quando mi dici Comunque agisti mi dici Con tuo letto la signora Sonia Senza potermi accorgi Un misteri della fede Ma guarda stupo E poi se uno ci pensa no? Un problema Non sono i femmini Modestamente a parte Sono un bell'uomo Ho il mio fascino Mamma la novia Non capisco perché i mariti si incazzano così Senza motivo Voglio dirvi Voglio dirvi Ci faccio compagnia io Non capisco